Signor, sono arrivata! Oh, meno male, Vanda! E arrivo pure con rinforzi, lisse liquido alpino! Super pulente e deodorante, ma per me è già pulito! L'apparenza inganna, ma la prova batuffolo no! Guarda un po', il batuffolo non mente! A posto ho portato lisse liquido alpino! Si magna tutto lo sporco, eppure l'odore va via! Mosse può dire che è pulito! Il batuffolo non mente! Lisse liquido alpino, deodora mentre pulisce! E per smalti acciaio, lisse crema alpino! Ermeio del pulito senza graffià! Lisse crema alpino, deodora e non graffia!